Questo è Adoptmi nella vita reale Il mio gatto non vuole diventare neon Ragazzi, benvenuti su Roblox Adoptmi Ma nella vita reale Come sono questi pet nella vita reale? Cioè, io non ho mai visto un gatto neo No, c'è che è un gatto neo Secondo me esiste Un gatto con le luci? Non venendo stare dei test Voglio cambiare E qui di nulla Se volete altri video di gioco contro vita reale Iscrivetevi al canale Lasciate un sacco di pollici in su E attivate la campanellina Come sempre la mia ombra di Youtube è E lo spettacolo Sono curioso di vedere PS5 Rive al trailer Ma sentite che bassi Cioè, non vi pompa l'hype Questo di avere una PS5 La PS5 La PS5 Hanno fatto le storie più regole La Nintendo Wii Non è nulla a che vedere con la vera PS5 Ah vabbè, a parte scherzi Andiamo a vedere Adopt me Nella vita reale Ragazzi Adopt me Nella vita reale Realisti Adopt me in real life Una casa gelato La voglio avere io Una casa gelato Mi ci sciolgo dentro O la vera scuola Adopt me No Guardiamo Quello della casa gelato Che bellissimo Quella della casa gelato Pronti Partenza BANANA Il veicolo banana Cioè, già Iniziamo col potto Il banana veicolo Nella vita reale No, allora Non è una mezzogna Esiste Voi immaginate Un ingegnere Di auto Che Sta pensando Ad una nuova auto Da fare, no? E nel frattempo Sta mangiando una banana Eh, vita reale Non ci voglio credere Non ci voglio credere La macchina banana Esiste davvero È ricca di potascio Guarda È uguale Secondo me Non ho preso L'ispirazione Da quella Bloxy cola La Coca Cola Di Roblox Esiste Il frattempo Ok, che sono i più lenti Di tutti Ma guarda Che cuccioli Sono sempre felice Sono come dei fini Ok, prossimo Sono pronto Ho calcolato tutto C'è il tuo drago È tutto costole Peccato Purtroppo Mi è cucinato Molto da mangiare Los Angeles City And flashes of lightning Are happening In the background No Stanno facendo Un'escursione In un bosco Del nord Dove è questo drago Quando in lontananza Avvistano Una strana Non vedo nulla Non si vede nulla La bambina Gli tira un sasso Improvvisamente La figura si alza È un ognolo Armato di ascia Certo Mark and adopt me Nella vita reale Beh, da qualche parte La dovevo prendere Pur spunto Campsit Pink e cat Oh my god C'è da No, non mi dire Che è davvero Una Non mi dire Che è davvero Una Dipinto Il proprio gatto Di rosa Non stiamo scherzando Chi ti ha fatto questo Dimmi il nome Che io lo scrivo Sul mio quaderno Dimmi Dimmi il nome Dimmi il nome C'è ma il gatto rosa No, ti prego Non mi fate Le api No, no Le api no Le api no Lo so che sono belle Carine Però Solo perché Abbiamo buttato Un po' De Ah, che schifo Forse noi Non le capiamo Loro fanno il miele Alla fine Il miele Com'è Dolce Quindi anche Le api Sono dolci Siamo noi Che non le comprendiamo Siamo noi Che Le gambette Pelose Si faccia la ceretta No, no Scusa Non lo farò mai A più Scusa Frostedragon Ice cream truck Vabbè Questo è Ovvio Che c'è Davvero? Cambio dei gelati I pingui Pingu Ragazzi C'è Pingu Adoppi Un pinguino Normale La vita Reale Pingu Vita Reale Sono belli Pinguini Guardate Guardate Con Che Fierezza Guardate I Pinguini Imperatori Ancora Più Fieri Guardate Che Fieri Something Interesting About Penguins Dai È Troppo Bello Il Pinguino Il Golden Penguin Il Super Pingu Questo Il Super Pingu Fa Un pochino Paura Però Esiste Ah Le macchine Lussuriose Adoptme Ovviamente Macchina Lussuriosa È una Lamborghini Questa Oh Sì No Una Lamborghini Una Lamborghini Quero tanto Che sia una Lamborghini Elettra Non piove Più Voglio bene Giuro Cornutino Cornutino Guardate Che Scuretta Vabbè Peppo Porchetta Nella Vita Reale Poi Crescono Diventano Dei Bisonti Così Per concludere Panino Allora A me Quello Di sinistra Non viene Voglia Di Mangiarlo Sembra Andato A Mercat E Panino Porchè Misera Bat Drago No Bat Dragon Quanto guarda C'è la coda Che scudizia C'è una coda Fiammifero AB C'è la coda C'è la coda Real life The bat dragon This large dragon Was also spotted Somewhere in the united states Although Ma quello è Un draco normale Non ho fatto draco Ma esiste Non esiste Non esiste Le draghi Purtroppo Esiste Le draghi Ve lo dico io Mi ho visto Uno Ne ho visto C'è il mio gatto Vestito da pipistrello Wings angular wings Almost like that of a bat Io sono un piccione Ve ne sto qui sopra La corretta elettrica Ecco vedete Non mi folgono Anzi Sono io che folgono gli altri Piccione tag live Altro che Veicolo bagno No se nella vita reale Hanno creato Un veicolo C'è No vabbè Bagno Ne voglio uno Un piccolo bagno Che bello che è Ma questo è un adopt me Vecchissimo Vita reale Eh vabbè Eh vabbè Va neanche a carbone Va all'età Vesta cosa E' una macchina del tempo ragazzi E' di ciao darmi Guardate Sì ma porca misura Guardate che motore Eh Un po' scherzate Ma sto bagno Va più veloce Di una Ferrari Di ultima generazione Beh questa è tutta un'altra storia Cioè Cioè questa è la versione Low budget Nursery Nella vita reale Ma è precisa No aspetta E' uguale E' uguale Guardate E' uguale Il golden vault Non l'ho mai aperto Ma credo che dentro ci siano No aspetta Non ho capito Perché è veloce Non mi dire che esiste Un elefante neon Con l'elefante con le luci led In Italia Oh Quanto sono belli Elefanti 70.000 calorie al giorno Assumono 70.000 calorie al giorno Il cucina li assume di più Il canguro Il canguro ragazzi Beh qua io potrei dire Come nella vita reale Regia Ma del video Unicorno Nella vita reale Un unicorno No Hanno fatto Altra Il cavallo Guardate che è triste Ragazzi è tristissimo Il cavallo Cioè Gli hanno messo Un corno Attaccato così E la crie L'hanno fatto Tutta Colorata Perché Perché Questo Chiamo Il WWF Chiamo La protezione Cavalli Del mondo Corri Cavallo Del west Non potete Conciarmi Un amico Cioè Gufo Il Gufo Ragazzi Io ve lo dico Ma il gufo De Adoptmi Sembra Una polpetta Di riso E anche Quella del sushi Sembra un orighiri Me lo voglio Mangiare Nella vita reale Completamente Cioè C'è Questo Assobio Questo Sarebbe questo Che ha disegnato Quel gufo In Adoptmi Stava mangiando sushi Parrot Adoptmi Allora Il Parrot C'è Il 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 pappagallo E' uguale Perché Il bufo Me lo dovete Fare Così Per renderlo Più carino Per renderlo Più Più coloso No io lo voglio Realistico Voi fate Una palla Più allungata Una testa Più così E lo fate Come il Parrot Non me lo potete Fare Cioè Vabbè Quante Ragazzi L'Arena Artica È Nuovo Dream Pet Quanto è bella Mercat È un insulto Cioè tipo Hai fatto una Mercat Quando qualcuno fa una Una cosa brutta Devi dire Hai fatto una Mercat Che cos'è Il Mercat È un furetto Ok ragazzi Io direi che Questo video Su Adoptmi Contro la vita reale Lo posso anche concludere Qua spero tantissimo Che vi sia piaciuto E nulla Iscrivetevi al canale Se l'avete ancora fatto Scendo un sacco di pollice In su Qua dopo sono Insiste tutto E noi ci vediamo A un prossimo video E Ciao